50 destra 6 legata, in sinistra 6 ciocca vai, in mezzo a destra, per sinistra 3 legata, per destra 3 chiude, 2 dopo, al muro vai, 40, sinistra 3 chiude, per destra 2, in sinistra 6 lunga vai, in mezzo a destra, stai destro, ritarda a sinistra 3 vai, ciocca, 40, sinistra 6 diventa 3 a rail, dopo, 30, ritarda a destra 2, in sinistra 2 gira vai, 50, destra 2 chiude, per tornante sinistra, sinistra 2 legata vai, 30, destra 3, cerca vai, salta, in sinistra 3 legata vai, in mezzo a destra, 40, ritarda a destra 6, legata vai, doppia chiude, taglia, 150, attenzione, prena, stai sinistro, per tornando, destro, apre vai, 70, dosso vai, 40, sinistra 5 legata vai, 40, destra 6, taglia tutto, in prena, subito tornando, sinistra 40, mezzo a sinistra, in destra 5, al pallone ritarda, a destra 2 chiude, 100, siamo sul tempo dell'anno scorso, siamo quali all'anno scorso, sinistra 6, 40, dosso a destra, taglia, 50, destra 5, lunga, legata, 40, destra 6, legata, 50, sinistra 5, taglia, vai, 70, ritarda a rail, destra 3, vai, di terza, giusto, ascia dopo, per sinistra 3, chiude, legata vai, 50, sinistra 4, non tagliare, per a rail, destra 3, legata vai, 50, destra 6, legata, per frena, al diro, sinistra 3, vai, 70, a rail, sinistra 3, lunga, lunga, chiude, frena, in destra 2, di terza, legata, apre, 40, mezzo a sinistra, a destra 6, legata, 50, mezzo a sinistra, per destra 3, al muro, chiude, un buon tanto, attenzione, Schifani, entrata destra, in destra 3, vai, per destra 6, e alla chiesa sinistra 3, legata, chiude, 50, destra 5, in sinistra 3, apre, vai, 30, sinistra 3, taglia, apre, vai, 40, destra 3, di terza, chiude, dopo vai, e mezzo a sinistra. Grazie a tutti.